Coloro che questa sera hanno accettato il nostro invito per una serata innanzitutto di divertimento, ma anche l'occasione per fare il punto di questa campagna elettorale con due graditissimi ospiti. Uno è già arrivato, è l'onorevole Ignazio La Russa, nostro capogruppo alla Camera di Alleanza Nazionale, accompagnato dal nostro coordinatore regionale Alberto Giorgetti. Tra un po' ci raggiungerà anche Flavio Tosi, il nostro candidato sindaco per la Verona che vogliamo, e quindi intanto buona serata, buon divertimento. Poi tra qualche minuto darò la parola ad Alberto e a Ignazio La Russa per sentire anche un loro intervento e un loro saluto. Grazie e buon divertimento. Buonasera a tutti, invito tutti, visto che c'è tanta gente caricata in fondo, ad avvicinarsi, che tanto un po' di spazio ancora ce l'abbiamo, così riusciamo a vederci un po' tutti. Allora, innanzitutto grazie a tutti voi di essere presenti, l'ha già fatto Massimo, lo ripeto anch'io, perché credo che un mercoledì sera essere qui a quest'ora, in una giornata di lavoro per la campagna elettorale e soprattutto, oltre che ovviamente per la grande competizione che stiamo svolgendo per prendere in mano definitivamente Verona e dare questa grande svolta, siete qui per Ignazio La Russa, lo ringraziamo, lo salutiamo ancora, perché come potete ben capire gli impegni sono tanti, anche lui oggi ha avuto una giornata importante, ma ci teneva a essere presente a Verona con noi in questa grande campagna elettorale. Allora, la prima considerazione è un ringraziamento anche mio personale, perché è il mio presidente del gruppo, mi sopporta, gestisce, fa, quindi a maggior ragione c'è anche sempre un rapporto, un timore reverenziale da parte mia nei confronti del mio presidente, e quindi a maggior ragione ci tengo che sia qui questa sera. La prima considerazione è per appunto la campagna elettorale che stiamo svolgendo. Innanzitutto c'è un grande entusiasmo, lo dobbiamo dire con grande chiarezza. Sentiamo vicina la meta, sentiamo vicino al fatto che si possa dare questa grande svolta che tutti noi attendiamo per riportare Verona, insieme a Flavio Tosi, al centrodestra, e questo è un obiettivo che noi ripetiamo qui, perché mancano solo 10 giorni, cari amici, 10 giorni in cui possiamo realmente cambiare le sorti di Verona. Dico questo, Ignazio, perché è indubbio che finalmente abbiamo una campagna elettorale in cui è chiarissimo quali sono le posizioni. Ci sono due candidati, un candidato che è espressione del centro-sinistra, Zanotto. Noi questa sera arancioni qui non ne abbiamo voluti, non ne vogliamo, e ribadiamo con chiarezza che non ci deve essere un governo della città che richiama ancora questo colore, con tutto il danno che ha creato in questi anni. Danno, Ignazio, che riguarda il tema della vivibilità della città. C'è un'aspettativa fortissima su cui da sempre noi lavoriamo, che è il tema della sicurezza. Abbiamo interi quartieri dove ormai è difficile vivere, è difficile riuscire per le nostre famiglie, per i giovani, che sono tanti questa sera qui con noi, poter affrontare con serenità
anche la presenza durante le ore serali, ma anche durante le ore del giorno. Abbiamo una città che è un'amministrazione che ha convissuto in questi anni con vere e proprie connivenze con la malavita, connivenze con il mondo che comunque intende sfruttare quelli che sono il mondo più in generale dei Rom, quella che è la questione degli immigrati, più in generale ha tollerato lo spaccio delle sostanze stupefacenti, con documenti provati che Alleanza Nazionale, Presidente Provinciale Massimo Giorgetti insieme a tutta la Federazione ha già fornito alla stampa più volte, dimostrando quale sia stata la mancanza di attenzione e di cura da parte di questa amministrazione su questo argomento. L'altra grande questione che noi sottolineiamo, oltre a quella della sicurezza, è sicuramente il mondo delle nostre famiglie, il mondo dei giovani, le prospettive che noi vogliamo attorno ai nostri valori che non sono legati a un'ipotesi così buttata lì tra le enunciazioni di principio, per quanto importanti, ma con realizzazioni concrete, messaggi chiari che devono dire con chiarezza che ci devono essere interventi come noi vorremmo portare avanti di sostegno alle famiglie monoreddito, a quelle che hanno molti figli, un'attenzione particolare sul tema ovviamente della tassazione che noi vogliamo progressivamente abbandonare, e ci viene da ridere quando Zanotto viene a dire che vuole togliere l'ICI copiando il nostro programma, che si vergogni lui e la sua maggioranza locale e nazionale che continua a vessarci con una pressione fiscale che è vergognosa e inaccettabile. E poi un altro tema qualificante è quello sicuramente dell'inserimento nel mondo dei giovani, un'attenzione nei confronti dello sport. Noi abbiamo ribadito tra il programma fondamentale di Alleanza Nazionale quello che è un'attenzione fortissima nei confronti del mondo dello sport vissuto come valore, come integrazione sociale, come opportunità per i giovani di imparare un metodo di vita, un metodo di valori che è ovviamente poi legato a quelle che sono le scelte amministrative quotidiane, il fatto che ci sia un'amministrazione che è in grado di recuperare tante aree, ne cito alcune suggerite proprio dall'assessore regionale da Massimo anche come tipo di iniziativa, per esempio il recupero degli oratori come punto fondamentale di aggregazione, ma anche come struttura vera e propria, fisica, con poche decine di migliaia di euro, la possibilità di intervenire per riuscire a recuperare questi contenitori che sono un punto fondamentale di sviluppo. Un'ultima considerazione che riguarda più in generale la tua presenza qui. C'è un asse che si sta concretizzando attorno a un tema fondamentale che Alleanza Nazionale riprende e attorno a Tosi, a maggior ragione, Verona potrà caratterizzare la sua presenza in futuro, che è la questione del federalismo fiscale, che è una questione che stiamo affrontando insieme alla Lombardia. Ignazio è stato tra i promotori di diverse iniziative in sede nazionale, là dove vogliamo ribadire con chiarezza, dove c'è una trattativa oggi con il governo centrale che vale dare pochi euro, già la previsione per quello che riguarda il Veneto saranno di 200, forse 300 milioni di euro, che noi consideriamo una mancia di fronte alle mance. Per carità, non ci si tira indietro, ma diciamo che il federalismo fiscale è un'altra cosa. Se c'è una competizione in cui anche la nostra provincia oggi vuole recitare un ruolo nella possibilità di avvicinarsi alle regioni a statuto speciale, diciamo con chiarezza che la partita non è questa. Diciamo che insieme alla Lombardia e insieme al Piemonte noi ci mobiliteremo su quelli che sono poteri maggiori per il nostro territorio, per la nostra comunità, e ovviamente con Tosi, con Alleanza Nazionale, con tutta la coalizione noi potremo raggiungere anche questi obiettivi con grande forza. Ho parlato via anche troppo tempo, perché la serata è una serata di festa, e quindi vi ringrazio ancora e do la parola a Ignazio La Russa, che ringrazio ancora di essere qui con noi. Forte!